La mia amica Alicia è venuta ogni giorno a portarmi del cibo L'ha portato solo a te Ma lo abbiamo sempre diviso Se sapesse che ci siamo anche noi, porterebbe cibo in abbondanza È così dolce, lo farebbe di sicuro Posso venire con te oggi? Certo, dai, andiamo Non mangiate tutto, voi due? Sta' attento, aspetta qui, ti chiamo quando arriva Alicia Ok, però tu chiamami prima di mangiare Ehi, Cuzzolotto, sono qui, vieni Sì, anch'io sono felice di vederti Vuoi un po' di biscotti? Piccolo, ma dove vai? Vieni, Artù, c'è tanto cibo Hai portato un amico Vuoi dei biscotti anche tu? Vi piacciono molto, vero? Prendetene ancora Ok, ok, questo è tuo Ti ho preso un randaggio di meno nel parco Ehi, aspetti signore, per favore, questo cane è mio Ah, davvero? Non vedo il colare? No, non sapevo ne avesse bisogno Giocavamo ed è scappato per prendere un biscotto Beh, se è tuo, dimmi il suo nome Lui si chiama... si chiama Mickey D'accordo Allora chiamalo da te Mickey, ehi piccolino, dai, vieni da me Sì, va bene il tuo cane, ma adesso riportalo a casa, altrimenti dovrò portarlo al canile Sì, signore, lo farò Dovrai mettergli una medaglietta con scritto il suo nome e i dati per contattarti Mickey, andiamo a casa Ti darò la pappa Sta tranquillo, domani giocheremo tutti insieme